La prossima sfida è tra Problem e Cate il carnellista. E' già un classico questa sfida, è già successo. Faccio i lavori a casa tua e poi con la tua tipa a letto faccio il contorsionista. E l'hai capito? Quando arrivo questa è la ripista. In quattro quarti questa roba fra non dura. Perché l'hai capito? Questo rapper fa paura. In quattro quarti questo non perdura. Quando fai lavoro in caccia, padre non mi fai mai con la fattura. Ma che fattura? Quando arriva lo sai ti chiami Problem. E scusami se insisto, ti chiami Problem, ma non sei figo come la canzone dei Sex Pistols. In quattro quarti l'hai capito? Frate quando arrivo resta all'occhio. Me ne sbatto il cazzo, frate il cazzo di Pinocchio. Tipo, te lo ricordi? Quattro quarti arrivo e non ti fai. Mi stai sul cazzo come la canzone nuova con Gianni Galau. E allora, il cazzo di Pinocchio te lo tieni in culo. Sì, e poi dopo lo prendi e stricci duro duro. E quando arrivo lo sai, non faccio l'infame. Ti piace il cazzo nel culo, ti chiamano fuori chiami. E l'hai capito? Sono grasso, mangio rime e scordi. Cico Raiden, dal culo ci casci i pulsolotti. Te le ricordi? Quattro quarti anni fa con Enzi. Tu vuoi battere un'altra volta, brata che cazzo pensi? Io non ti ho mai battuto, però stavolta fa lo stesso. Quando arrivo a casa e la tua faccia sta nel cesso. E sì, lo sai, arrivo, sono il tipo colpotto. Sogno la tua faccia rotta sopra il mio cruscotto. E l'hai capito? Quattro quarti, quando arrivo non fa rap. C'è la testa nel cesso, gli fiscio sopra, I don't care. E non ricordi? Quattro quarti, io c'ho troppo flow. Non era quello delle cyberbunker, ma quella con Faggio. Arrivo a casa e lo sai, è solo rime complicate. Arrivo a casa e lo sai, sono menante. Faccio come Einstein, non so se ne hai capito. Il testa muo per terra, ci lancio le sassate. Mi lancio le sassate, questa roba non ne fai? Chiuso il cazzo, non hai la battaglia, al massimo ti ammazzo con il ride. Grazie.